Agguanta la mela, cosa aspetti? Agguanta la mela, è proprio lì, afferrala con la mano, guanita, cosa aspetti? Agguanta, agguanta, agguanta la mela. Domani è già troppo tardi, il domani è già incerto, guanita, agguanta la mela, cosa aspetti? Agguanta, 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 agguanta la mela, guanita, agguanta la mela, guanita, agguanta la mela, guanita, agguanta la mela, guanita.